io sono nato italiano oggi si va al bilancino dopo tanto tempo si va a reali e si prova a prendere qualche big esox sotto reali attenzione siamo arrivati a mille siti ragazzi io sono bella io sono bella sei tappato scampa la ricetta fanno io scivo di testa fiumbata e trader ci metterò un gruppo tre casti reali osteria invernali osteria merda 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 se disgraziatamente se disgraziatamente ci ti da ci si butta in acqua insieme con l'esox in mano big fish carriero cattura a te d'ora grande grande hardy bello grande hardy faccio vedere brucia di sto coso a cazzo grullo real bravo hardy bravone big fish big fish bravo hardy ciao rilascio no no che rilascio si vabbè questa è una mucca carriero cattura esox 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 calipso guarda a te eh grande hardy grande bello no eh calipso lg madonna l'alipso si infatti riesco a tirarlo su bello si se lo verrà sicuro però il colore è strano fermo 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 legge la canna grazie vai tira su boffera bello bello bravo hardy eh eh è un errore molto cattivi molto cattivi molto cattivi molto cattivi molto cattivi molto cattivi mamma mia questo è il cattivo mi brucio i piedi eh cazzo bello bello esox esox facciolo vedicci bello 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 bravo hardy quant'è vieni 60 70 76 70 ai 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 questo allora questo ti lascio lo sott'acqua vai buttati in acqua vai buttati in acqua eh buttati in acqua volevo sì buttati in acqua vai buttati asox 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 come sapessi viene io eccolo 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 fucilate di brutto fucilate di brutto bello questo è un bello è uno storione cazzo questo è grosso un po' chiedi bello è bello anche questo dammi la canna vai ti fidi? si o te lo salpo? devi salparlo esox vai vai lascia e brucia vai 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 uuuh vieni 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 esox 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 è un luccio è un esox bello bello chi ti tuffi? beh io non tu vai ma a non li mangia a nessuno nooo mangio a nessuno vai vieni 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 è una sega è notario try bello questo è una sega che è combattuta ok, gomma un bello bello ah no castelli cattura è enorme oh, ho visto passarroba ecco lì guardate bello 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 bravo è un grande bello posso vedere tanto ho fatto vedere la bocca sono con l'ognos tutti grandi Harry grandi Harry, bravo vai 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 ok dio bravo Harry bravo, bella cartura eccolo ah, l'ha amato l'ha amato bravo Harry vai uno dietro l'altro uno dietro l'altro Castelli cattura è un big one Castelli dov'è che sono? che dietro ha la pallina? Castelli cattura Hokkaido Hokkaido è una garanzia prima erano tutti là qui è una strage una strage è una strage Hokkaido ragazzi attenzione Hokkaido Hokkaido spingi che quell'altro buca ancora buca ancora con Hokkaido i big fish i baby i big fish sei un baby? uuuuuh nooo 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 solo i big fishers Hokkaido Hokkaido è tutto dire è tutto dire ho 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 è tutto dire ho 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 Grazie a tutti